stola single. Questa stola è stata realizzata con 500 grammi del filato 3 sfere ginger e l'uncinetto tunisino numero 8. Per quanto riguarda il punto, è un punto molto bello e molto particolare, quindi dà una particolarità al capo grazie anche al filato. Ho lavorato la stola per 182 cm, quindi è una lunghezza di 182 cm e una larghezza di 42 cm. Se invece voi volete andare avanti con la lavorazione, potete farla più lunga, quindi continuate con i giri, e per quanto riguarda le catenelle di avvio, io ho iniziato con 42 catenelle. Serve un numero pari, quindi voi potete farla ancora più larga. Per quanto riguarda la lavorazione è molto semplice e molto bella. Detto ciò, vi lascio al tutorial. Bentornati nel mio canale con un nuovo tutorial. Questo tutorial è in collaborazione con 3 sfere filati. Infatti, per quanto riguarda il progetto che sto realizzando, farà parte della nuova collezione autunno-inverno 2021-2022. Il filato che sto usando è il ginger, è di una qualità superiore, nonostante è acrilico al 100%, però è un acrilico molto morbido e per quanto riguarda il lavaggio può essere lavato anche in lavatrice. I gomitoli sono da 100 grammi e il filato e il filo è lungo 130 metri. Per quanto riguarda il filo è molto particolare, come vedete presenta questo, diciamo, questo movimento del filato attorcigliato che dà una particolarità al capo. Il colore che sto usando è il grigio chiaro e nell'info box vi lascio tutte le informazioni. Per quanto riguarda l'uncinetto indicato è il 5 e il 6, però io per questo progetto sto lavorando la stola con l'uncinetto tunisino numero 8 perché si lavora benissimo e viene più morbida la stola. Per quanto riguarda l'uncinetto tunisino io sto usando quello con il cavetto, però si può usare anche benissimo l'uncinetto tipo ferro. Detto ciò, adesso possiamo partire con il nostro tutorial. Per quanto riguarda la lavorazione che dobbiamo fare, è una lavorazione che ha bisogno di un numero pari di maglie. Il punto che sto lavorando è il punto freccia. È un punto traforato che dà la sensazione di piccole freccette. Per quanto riguarda l'avvio dell'uncinetto tunisino, dobbiamo avviare le maglie come facciamo con l'uncinetto normale. Nel mio caso io ho avviato 42 maglie, che è pari a 41-42 centimetri. Quindi vado avanti nel montare le mie catenelle. Avviate le nostre catenelle, adesso dobbiamo caricare tutte le 42 maglie sull'uncinetto in questo modo. Questa è la nostra prima maglia. Vado nella catenella a fianco, prendo il filo e estraggo il filo. Vado a fianco, prendo il filo e estraggo il filo. Quindi sull'uncinetto dobbiamo avere un totale di 42 asole. Vado a fianco, prendo il filo e estraggo il filo. Vado a fianco, prendo il filo e estraggo il filo dalla catenella. Proseguite questo fino a terminare il giro. Ecco come si presentano adesso le maglie sull'uncinetto. Adesso dobbiamo lavorare il giro di ritorno e qui dobbiamo scaricare le maglie. La prima prendiamo il filo e la prima la scarichiamo prendendo un'asola soltanto. Adesso dobbiamo scaricare le maglie prendendole a 2, quindi filo sull'uncinetto, queste 2 maglie le scarico insieme. Filo sull'uncinetto e prendo anche queste 2 maglie. Filo sull'uncinetto e scarico queste 2 maglie. Adesso filo su uncinetto, ci sono queste 2, prendo il filo e scarico queste 2. Filo sull'uncinetto e vado avanti fino a terminare il giro. Quindi prendo il filo,
prendo queste due maglie e le scarico. Ci vediamo al termine del giro. Ecco come si presentano le maglie. Adesso dobbiamo lavorare il punto freccia. Per quanto riguarda il punto freccia, dobbiamo prendere le maglie a 2 e poi dobbiamo fare un gettato, perché in questo punto, per far venire il punto traforato, dobbiamo prendere due maglie come se stiamo diminuendo e poi dobbiamo aggiungere una maglia con il gettato, e quindi dobbiamo fare in questo modo. Questa risulta la prima maglia. Prendo queste due asole, queste due barrette che si vedono, 1 e 2, le prendo insieme, gettato, esco il filo e quindi ho fatto una diminuzione. Però adesso aggiungo la maglia che ho tolto con un gettato. Vado a fianco, ho queste due barrette, entro con l'uncinetto, prendo le due barrette, filo sull'uncinetto e estraggo il filo. Adesso di nuovo faccio il gettato. Vado a fianco, prendo una barretta e due, prendo il filo, esco con il filo e faccio un altro gettato e vado avanti in questo modo fino a terminare il giro. Quindi prendo le barrette a 2 e non dimenticate di fare il gettato. Quindi vado a fianco, prendo queste due barrette, prendo il filo, esco fuori e adesso faccio il gettato. Quindi andate avanti e ci vediamo al termine del giro. Sono arrivata al termine del giro, ho fatto il gettato e ho queste due barrette. Prendo le ultime due barrette, 1 e 2, prendo il filo ed estraggo il filo. Terminiamo il giro sempre con un gettato, quindi vado a fare il gettato. L'ultima maglia la lavoro prendendo le due asoline laterali in questo modo per far venire il bordo laterale dritto. Quindi giro in questo modo, ho queste due asoline, entro con l'uncinetto, prendo il filo ed estraggo l'asola. Quindi adesso mi ritrovo con le maglie sull'uncinetto e devo ritornare indietro scaricando tutte le maglie. La prima, sempre scarichiamo un'asola, quindi filo sull'uncinetto ed estraggo un'asola. Le altre invece sempre a 2 in questo modo. Prendo il filo, estraggo due asole. Prendo il filo, estraggo due asole e vado avanti fino a terminare il giro. Prendo il filo ed estraggo due asole. Ci vediamo al termine del giro. Ecco qua, ho scaricato tutte le asole. Come vi ho detto, si chiama punto freccia perché, come vedete, si vede questa piccola freccia che va verso l'alto. Adesso dobbiamo caricare di nuovo tutte le asole e dobbiamo lavorare sia la barretta, dobbiamo prendere l'asola della barretta, che al centro qui dove abbiamo questo foro. Quindi questa risulta sempre come prima asola, quindi una ce l'ho già sull'uncinetto. Vado a fianco e prendo la seconda asola. Vado al centro dove ho il foro, prendo il filo ed estraggo l'asola. Qui vado dentro la barretta, prendo il filo ed estraggo l'asola. Al centro del foro prendo il filo e estraggo l'asola. Alla fine devo avere un totale di 42 asole sull'uncinetto. Vado al centro, prendo l'asola e tiro il filo. Vado qui dove ho la barretta, prendo l'asola e tiro fuori. Ci vediamo al termine del giro. Sono arrivata al termine di questo giro e una volta che ho preso l'asola vado al centro dove ho il foro, prendo di nuovo l'asola e mi ritrovo con 41 maglie sull'uncinetto. Adesso la 42esima sono queste due barre laterali, quindi con l'uncinetto entro lateralmente, prendo questa barra e quest'altra barretta
Come vedete ho 2 barrette sull'uncinetto. Prendo il filo ed estraggo il filo. Adesso devo scaricare tutte le maglie e noi dobbiamo ripetere sempre questi 2 giri. Quindi una volta che ho tutte le maglie prendo il filo e la prima asola la scarico sempre da sola. Adesso prendo il filo e scarico le maglie a 2 a 2. Non tirate molto, fate una lavorazione molto, non dico lenta, però molto morbida. Andate avanti e ci vediamo al termine del giro e vi faccio rivedere come iniziare la nostra lavorazione, per poi andare avanti per la lunghezza che più desiderate. Ho terminato il giro e chiudo le ultime 2 asole. Adesso mi ritrovo con tutte le asole sull'uncinetto, praticamente adesso abbiamo il punto tunisino normale, però noi dobbiamo lavorare 2 maglie insieme e un gettato per far venire il punto freccia. Quindi una ce l'ho già sull'uncinetto, ho queste 2 barrette a fianco, quindi questa non la contiamo, 2 barrette a fianco, le prendo tutte e 2, prendo il filo ed estraggo il filo. Adesso gettato. Vado a fianco, prendo 2 barrette, prendo il filo e faccio un gettato. Vado a fianco, prendo le 2 barrette, estraggo il filo e faccio un gettato. Quindi vado avanti in questo modo fino a terminare il giro. Come vedete è una lavorazione molto semplice. Terminiamo il giro sempre con un gettato. Arrivata al termine del giro, le ultime 2 barrette, prendo tutte e 2, prendo il filo, estraggo il filo e faccio il gettato. Adesso giro in questo modo e ho le 2 barrette laterali e le prendo tutte e 2, 1 e 2, ed estraggo il filo. Adesso dobbiamo scaricare i punti. Quindi la prima asola la scarichiamo da sola, ecco qua, e poi le altre a 2 a 2. Prendo il filo e scarico 2 asole, prendo il filo e vado avanti fino a terminare il giro. Vi faccio rivedere per l'ultima volta e poi proseguite per la vostra lunghezza. Ecco come si presenta il punto, molto bello e molto particolare reso dal filato con l'uncinetto numero 8 viene anche molto morbido. Adesso dobbiamo caricare tutte le maglie sull'uncinetto. Noi dobbiamo caricare 42 maglie, quindi una ce l'abbiamo. Vado dove ho la barretta laterale e questa è la seconda maglia. Vado al centro, prendo il filo ed estraggo una terza maglia. Vado dove ho la barretta, estraggo il filo e ho 4 maglie. Al centro dove ho il foro, questa è la quinta maglia. Quindi vado avanti in questo modo fino a terminare il giro. Ci vediamo al termine del giro per scaricare tutte le maglie. Sono arrivata al termine del giro, faccio l'ultima maglia dove ho il foro, giro in questo modo, ho le 2 asoline che si vedono, le prendo e le lavoro insieme. Come vedete il bordo viene bello dritto. Adesso prendo il filo e scarico la prima asola da sola e poi a 2 tutte le asole fino a terminare il nostro giro. Dal giro successivo dobbiamo lavorare le 2 barrette insieme, quindi dobbiamo fare una diminuzione e poi un gettato per aggiungere la maglia che abbiamo tolto. Andate avanti e ve lo faccio rivedere per l'ultima volta. Ci ritroviamo con 42 maglie, quindi adesso dobbiamo fare il nostro punto freccia. Quindi una maglia già ce l'abbiamo, entriamo su dove abbiamo queste 2 barrette, prendo il filo e le chiudo insieme, gettato. Vado a fianco queste 2 barrette, prendo il filo e poi faccio il gettato. A fianco le 2 barrette, prendo il filo e gettato. Non vi potete sbagliare perché come vedete le barrette sono belle evidenti, quindi prendo il filo,
estraggo il filo e faccio il gettato. Andate avanti per la vostra lunghezza, io vi faccio sapere quanti centimetri è lunga la mia stola. Ecco come si presenta la stola. Io ho lavorato per un totale di 182 centimetri. Come vedete i bordi laterali sono venuti belli dritti, quindi abbiamo già rifinito il bordo laterale. Voi andate avanti per la vostra lunghezza e adesso dobbiamo chiudere con delle maglie basse. Io ho terminato il giro con il giro di 42 maglie, quindi il punto tunnisino normale, non con il punto freccia. Adesso per chiudere dobbiamo fare delle maglie basse e vi faccio vedere, avvicino un po' la telecamera, quindi con l'uncinetto qui ho la prima asola e chiudo con una maglia bassa. Vado a fianco, prendo il filo e chiudo con una maglia bassa. Ho chiuso anche un altro punto. Vado a fianco, prendo il filo e chiudo con una maglia bassa. Vado a fianco, entro nella barretta, estraggo il filo e faccio una maglia bassa. A fianco, estraggo il filo, una maglia bassa. A fianco, nella barretta, estraggo il filo, una maglia bassa. Dobbiamo andare avanti in questo modo fino a lavorare l'ultima maglia bassa. Ecco come viene il bordo. Vado a fianco, una maglia bassa, a fianco, una maglia bassa. Continuate così, ci vediamo a termine del giro. Sono arrivata al termine del giro e prendo sempre 2 asole laterali per fare la maglia bassa, così continuo la lavorazione bella dritta. Prendo il filo e faccio l'ultima maglia bassa. Come vedete il bordo è venuto bello dritto. Adesso faccio un altro giro, però sempre con questo uncinetto. Se voi volete cambiate uncinetto. Rientro senza fare nessuna catenella, niente, rientro nella stessa maglia di base e lavoro una maglia bassa, quindi faccio un altro giro di maglie basse, lavorando ogni maglia bassa in ogni maglia bassa sottostante. Andate avanti e poi vi faccio vedere come lavorare dall'altra parte. Come abbiamo fatto dall'altra parte dobbiamo fare anche qui. Alla fine ho fatto 3 giri di maglie basse per far venire il bordo inferiore più rifinito. Ho fatto la prima maglia bassa. È semplice perché abbiamo sotto già le catenelle d'inizio, quindi entriamo in ogni catenella sottostante e facciamo una maglia bassa. Dobbiamo sempre avere un totale di 42 maglie basse. Vado a fianco, nel frattempo nascondo anche la codina e lavoro un'altra maglia bassa. Vado a fianco e lavoro una maglia bassa e a fianco qui ho l'altra catenella, entro dentro e lavoro una maglia bassa. Quindi vado avanti come ho fatto dall'altra parte, lavorando 3 giri di maglie basse, perché poi ci ritroviamo il secondo giro lavorato dal rovescio, siccome qui abbiamo lavorato sempre dal diritto e sta male. Quindi lavorate un totale di 3 maglie basse. Se volete andare avanti, finire con le maglie basse e fare più giri, potete farlo tranquillamente. Detto ciò, il mio tutorial finisce qui. Se vi è piaciuto mettete un like e iscrivetevi al canale. Ho un gruppo Facebook che si chiama Le Creazioni di Carola e le Amiche di Uncinetto. Se vi va potete farne parte e continuate a seguirmi. Grazie per la visione e ciao!